llavors, en 1900, on hi ha tot el mercat de les trufes a l'Albenco. Ah, oui. Tu lo tens. Oui. Le mercat de l'Albenco, le mercat alla truffa dell'Albenco, esiste tempei, sei per trocuro, hai trovato un toglio del giornale de 1927 che parlava che aveva, mi rappelli pas, con des kilos de truffo sul mercato dell'Albenco 1927. Esistava a quel moment. Dempei curt, no sei pas. El dernier dimarts de cada mes era tota l'annada, mais l'hivern, de partir del debut de desembre jusqu'al mes de març, era dimarts, Era tutto cada dimarts. voilà, que era cada dimarts. el mercat. Cada dimarts. E qualche cop si havia un'annata a vetar che si trobava il 15 di marzo anche io avevo 9 kg di truffa, lo corriere Ui, se veniva de Monde de Plolun, de Limuño del Tarnegorone, perché dell'hotel Tarnegorone aveva de trufas, ma mai era una schiuda Mugliac, qui a Prevelmont. Io avevo de trufas, la sala, tutto quel, tutto il causa qui al de sus coiluts, producevo de trufa, avevo de trufas, e venivo con l'Albenco, ui. En 1961 s'est créé un syndicat de trufficulture à l'Albenco, bon, quelques trufficulteurs s'organisèrent, et en un moment, quel syndicat décidait d'organiser le mercat. Décidèrent que les truffes seraient posées sur des bons, per la corriera dell'Albenco, so capello la plaza, e los poniers seriano accotati. Perché occo? E pertanto che lui compagre, il merzano, il compagre, c'è su par tutte le truffe che io avevo a vendere a quel son. Perché quand sapevo che avevo le truffe, le pagavo per ton, come quando avevo meno. Ho contato che perché i compagni su pas dei merzani, ma su suen de mondo che vengono all'Albenco per comprare qualche truffo, e hai muovuto, che il mondo hai muovuto vedere le truffe a buon de comprare, e suen los ragazzi avevano l'uro che è fissato, e comunque era raro, e studiavo il contrario, los poniers su découvert avant de vendre, e lorsque con l'evento è deciso, lo ponier è barat. Dopo un conto di fieno 2 ore e mezzo, il mercato, il mondo si sta, un'ora e mezza buona, abbiamo 2 ore e mezzo, non ho più so che si vende 2. Si cagava di picciupponia, che c'è mai di impozzato avuto. Abbiamo provato con i bor, e come mi vuoi guadagnare, c'è stato un po' di là. Il giardino. Il giardino. Ma voleva fare un po' piede, ne vuole con? E lo portiere, con ne vuole. Ton. Ah no, che ton. E allora riscrivo su un più cornese qui, e tu ti cada vedere in via per poter resti. Il y a 50 ans, ou mai, il y avait un parc qui était chaud pour cercare la truffa ici. Tutto il mondo aveva un tesù per cercare la truffa. C'era un tesù che, ahimè, la truffa, lo sortia, andava per una truffiera, gli aveva di truffa, che gli aveva il musco, che la truffa sentiva, tornava a le truffe, a cui aveva pas soluzione. La rilasciava, mangiamo sì, e allora lo tesù la cercava per lasciare mangiare, pas come Luco era. Luco la cerca per la gourmandise se con i dono.
lo coco e resen, cogno, io più per 20 anni che se trufano in cuore, 20 anni, 25, o buono erano in tesù, tutto il mondo aveva in tesù per cercare la truffa. E lo trovai non lo marco. Oui. On a dit los trufiers, begiano in obosso, c'est pas così. Un acro. Che time a chi lo trufo. Ma cognai, ma come lei a fino cada chilometro. Si yo plazo y de trufos, vamos a. Me plazos. E qui è se passo trop d'espondi o segre, lo tesù, bo, bien. Es un tesù che calovi. Mais se cal golupa, de zun d'entiers, per trovar qualche trufo, balma io vengo. Aquí so che si può dire sul tesù e sul co. E noi mi andavo al mercato 15 giorni, cada settimana nu, abbiamo per trufos, so ve la strufiera che il pacca me pazzicato l'uten cercare trufo, soprattutto l'inverno con de gras, nu, me cada 15 giorni, io cercavo trufo cada 15 giorni, perché io passavo per tutto, lui che io andavo cada settimana, come io più surfasso segre, e bueno, una settimana facevo talo trufiera, e la settimana dopo l'altro, ma il mondo pazzicavo cada giorno sulla strufiera. Per la prima trufiera io passavo cada 15 giorni, il cogno blu. Perché lo trufo lo fa fare, ma sai, due zuppe avanti. Non fa come la patata. No, si conserva pas come la patata. Io so che mi fa lavoro quando arrivavo di truffare, facevo il reso gambo sì, e l'ultimo sera c'è la veglia del mercato, e ve lo indetizzavo che presentasse un musì che sia sul passo, sul titolo, e poi che me chi ha pastrato di terra, comprenevi che, bon, se vende truffo pa di terra, bon, sai che io che lei usavo pastrato, come pesavo un musì mai, ma infine che a me, bon, il cammemo in un mezz'andiso, cammemo, bon, de luxe, o era cammemo qualche presente un musì, dunque io l'ho indetizzato, presentavlo. Aro, so che se calfa, netezza los trufos, tira lo terro o mai possibile, ognuno accoba lo broso e sa come co. Los palava, calpara y lo va. Se conserva mal. Gli voglio pas fortuna, vogliamo pas di fortuna, ma arregliamo piano il portamonedas. Perché quando abbiamo ammazzato la gente della truffa, era dei liquidi, era di pale secche, e quando che la gente già la metteva, oh, hanno crumpato, hanno crumpato. Oh, era interessante. Important, bon, io mai come un fan, ho diciamo plo, ero dal sen camemo, bon, io ho pastrato de fraises, ero parecchie chite, ho diciamo plo, ho viuri, voilà. Io mi ho insegnato io volevo stare, non mi sono impastare mai, le truffe, e ritrovi, arrivai mi insegnarono, e io ho insegnato l'urolli. L'ho scritto ieri, che c'è.